Le bollicine del Prosecco, le colline di Conegliano e Valdobbiadene, le bellezze storico-naturalistiche di questi territori, ingredienti che segnano una svolta nella rassegna Vini in Villa che quest'anno festeggia la 20ª edizione. Non è infatti solo l'occasione per presentare la nuova annata del Prosecco superiore di OCG, ma anche per offrire al turista che sempre più si avventura tra i vigneti una vasta gamma di opportunità, dai prodotti enogastronomici alle bellezze storico-architettoniche, grazie alla collaborazione con l'Associazione Culturale Beato Toniolo, che apre quel patrimonio artistico che sono le chiesette in cima alle colline per far conoscere i tesori del Conegliano Valdobbiadene. Ma all'orizzonte c'è un obiettivo che il Consorzio Conegliano Valdobbiadene Prosecco Superiore ha tutta l'intenzione di raggiungere. Sta lavorando insieme alla comunità locale e alla Regione del Veneto per ottenere il riconoscimento UNESCO di questo territorio, che è un territorio unico e molto bello. Qui si tutelano 15 comuni per l'aspetto paesaggistico, il che significa che diventiamo innanzitutto i primi a tutelare un intero territorio e poi sarà un elemento di grande promozione e attrazione turistica.